Sono bene e bo' per la città Passo tra la folla che non sa Che non vede il mio dolore Cercando te, sognando te Che più non ho Ogni viso guardo, non sei tu Ogni voce ascolto, non sei tu Dove sei perduto amore Ti rivedrò, ti troverò, ti seguirò Io tento in vano di dimenticare Il primo amore non si può scordare È scritto un nome, un nome solo in fondo al cuor Ti ho conosciuto ed ora so che sei l'amor Il vero amore, il grande amore Solo me ne bo' per la città Passo tra la folla che non sa Che non vede il mio dolore Cercando te, sognando te Ehi Ehi Grazie Allora, lui è Michele ha 65 anni di mattinata di foggia È un angelo del mare Perché per tantissimi anni ha fatto il luogotenente della guardia costiera Ha salvato tantissime vite umane Ed è a passione per il mare Ma la sua grande altra passione È la musica E quindi Perché non vi siete girati? Allora parlo io Io non mi sono girato perché ho sentito poco swing Lo swing è qualcosa che devi sentire veramente dentro Cioè è proprio un fatto di spostare gli accenti Ho sentito una cosa dritta Su qualcosa che andava più diciamo Più ritmale Più swing Ecco Non so se scegliendo questa canzone eri convinto di poterla fare bene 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 Certo c'è sempre un po' di emozione Quindi non è che non capita tutti i giorni di venire a Rai 1 e cantare Quindi non è facile Senti Michele ma tu canti per hobby insomma fai Canto per hobby Da piccolo cantavo in chiesa Ancora adesso sono il solista della scuola Cantorum Quindi mi diletto E questa è la prima volta che ho avuto questa possibilità Ci ho partecipato e sono venuto qua Ha fatto bene Ha fatto bene Io credo che tu abbia fatto bene a venire qui Perché comunque hai coltivato una passione che è la musica Ma poi Antonella ha anticipato che tu sei un angelo del mare E quindi io penso che per quanto riguarda la tua vita Qualche vittoria già l'hai conquistata insomma La vittoria più grande è quella di mettere a repentaglio la propria vita Per darla ad altri Quindi non c'è dono più bello Non c'è né la musica né il canto Ma è il dono più grande Che il Signore mi ha potuto dare Allora Michele visto che tu Hai salvato Tante persone E sei un angelo del mare Io penso che per te sia comunque una cosa bella cantare E dato che quest'anno c'è questa possibilità di dare una seconda possibilità La seconda chance Una seconda chance Wow Grazie Wow Devo schiacciare questo Argento Il bottone è argento Ecco qua Seconda chance Per Michele Giuffreda Grazie La seconda chance Grazie Seconda chance Guarda Michele È stata una cosa buona per te Perché hai sentito i consigli del maestro La prossima volta che vieni Porta un pezzo adatto a te Però tu te la meriti questa cosa Grazie Grazie Ti pone Diego Per chi magari si fosse perso qualche pezzo Che Michele potrà tornare in una prossima audizione al buio Rifare questa audizione naturalmente con un'altra canzone Cercami uno veramente adatto molto molto più a te Bellissimo Mi piace tantissimo questa seconda chance Meritata Esatto Meritatissima Grazie Michele vieni con me e a presto con lui Ciao Michele Trick crack Ti è piaciuta questa esibizione? Bene Perché potrai vederle tutte Potrai vederle tante altre Iscrivendoti al canale di The Voice Grazie